giusto. E del resto oggi ho visto non che i sondaggi siano la verità come sempre, ma oggi ho visto dei dati pubblicati dall'IPR su Panorama e su altri giornali che dicono che il 60% degli elettori ha fiducia nel governo Monti, il 60% degli elettori del PDL ha fiducia nel governo Monti, l'80% di quelli del PD, ma perfino il 30% di quelli della Lega. Alla Lega, vorrei dire, che ha governato fino all'altro giorno con il governo Berlusconi, ora viene un po' troppo facile, ma anche molto demagogico e facilmente comprensibile da parte dei cittadini fare questa polemica contro l'attuale governo, come se non fossero stati protagonisti fino ad oggi delle scelte che hanno portato alla situazione di difficoltà. Quale polemica? Noi stiamo facendo... Ma io sto dicendo quello che dico in maniera molto chiara. Sì, ma non può... cioè noi stiamo facendo un'opposizione su temi chiari. Voi avete governato per gli ultimi 8 anni, avete governato con risultati purtroppo deludenti. Noi avevamo col precedente governo, e tu lo sai bene, dei patti chiari sul federalismo che sai benissimo che è la risoluzione di questo male, perché la responsabilizzazione dell'ente locale, del territorio, della politica locale si fa con i fabbisogni standard, non si fa con le marchette che avete fatto ieri assieme a mille proroghe, che avete fatto voi per Roma Capitale, per Palermo, vogliamo parlare per dello Catania, Svimez, vogliamo parlare delle liste elettorali del Molise, vogliamo parlare di queste cose. Queste sono le marchette, come dici tu, che ha fatto la Lega, ieri su mille proroghe, supina a ieri su mille proroghe, cosa avete votato? Cosa avete votato? Per esempio fatto in modo che molti dei lavoratori che non venivano coperti nella pensione abbiano quella tutto copertura. Per il Sud avete votato ieri, invece tutto voi, per il Sud ieri quando avete avete votato. affrontato temi cruciali come la riforma delle pensioni, il fisco e perfino il federalismo, non siete riusciti a produrre un bel nulla, perché avete fatto una grande bandiera, grande demagogia, ma non è una grande bandiera, i decreti attuativi sono stati approvati, anche quei voti vostri sono stati approvati. Noi ci siamo astenuti quando pensavamo che ci potesse essere anche quei voti vostri, perché l'impianto era fatto bene, l'avete detto anche voi, non avete potuto votare contro solo perché la gente non vi avrebbe più votato. Questa è demagogia. A Palermo, a Catania, a Roma Capitale, avete coperto i buchi di bilancio fatti dal malgoverno dei governi di centrodestra a livello locale. Ma anche i fondi perequativi sul federalismo erano stabiliti per questo. Perché non diciamo che ci sono comuni che hanno dipendenti pubblici? Voi avete fallito la prova del governo. E anche oggi i vostri elettori in parte se ne rendono conto. Tanto è che siete divisi al vostro interno, che siete, ma ne parli tu? avete linee diverse. Hai un leader? Ma certo. Ne parli tu? Guarda, il PD parla adesso di divisioni, ma ne parli tu? Il PD è una forza che è data ai sondaggi al 30%, ha una dinamica interna in cui si discute, non c'è un capo che decide e tutti gli altri che dicono di sì, o un altro che magari ha i numeri per poter fare il capo ma non ha il coraggio di diventarlo. Questa è la Lega, che è il partito più vecchio che c'è in Parlamento e vorrei dire anche il meno democratico. Lasciamo perdere le tue divisioni interne. Ma io, guarda, le mie divisioni interne sono la luce del sole. Scrivo sui giornali, non parlare di quelle degli altri. Siete divisi in 50 correnti. Sono divisioni di merito, siete divisi in 50 correnti. Tutto il PD, non avete coraggio di andare al voto. Perché non siete andati al voto? Perché non avete mandato a casa Berlusconi? Perché abbiamo fatto gli interessi dell'Italia, contrariamente alla Lega, che fa sempre solo i propri interessi. Se avevate il vostro tornaconto, la sareste andati al voto. Non era conveniente per voi. Noi abbiamo scelto un'altra strada. Penso che per il PD in quanto tale era conveniente, perché secondo me do per scontato che Bersani è Presidente del Consiglio, non ha voluto Napolitano. Durava 60 giorni. Non ha voluto Napolitano. Durava 60 giorni. Non ha voluto Napolitano. Messo per primi gli interessi dell'Italia. Ma figurati, per primi gli interessi. Ha voluto che 60 giorni duravate con Vendola e compagni. 60 giorni. Ma come ne siete durati 60 giorni, voi? Vendola, le vostre correntine, 60 giorni. È stato conveniente per tutti. E l'avete mascherato con gli interessi degli italiani. Parla delle cose di cui sai. E abbi rispetto per un partito che contrariamente al tuo ha un pluralismo interno certificato, che discute, che esprime leadership, che è in grado di fare del ricambio, che sostiene in questo momento il governo Monti, che a voi vi ha criticato quando c'era da criticarvi e oggi non pensa minimamente che voi possiate fare delle elezioni a nessuno. Che però ha messo confusione onestamente nel quadro del centro-sinistra. Chi ha messo confusione nel quadro del centro-sinistra? Questo governo Monti. Andate all'amministrativa a lui dirò del centro-sinistra. Il patto di
Vasto mi sembra sia io abbastanza... penso che il patto di Vasto sia un patto superato, ingiallito e non Martella, probabilmente... Martella, a maggio che non andrete alle succederà- amministrative su molti comuni col PDL, spiegatela sta battaglia su Berlusconi, spiegatela sta ma battaglia noi su non andremo alle Berlusconi. amministrative in nessun Andrete, comune col ci PDL, sono- siete voi che ci vi sono troverete accordi senza il imbarazzanti. PDL. No, guarda, mi hanno Ma guarda, è proprio segnalato, così. guarda, oggi mi hanno segnalato, Noi non mi proprio ricordo, col c'è un PDL comune, ho non visto abbiamo c'è un'alleanza... Anche a Rosà, PD e PDL assieme contro la Lega, benissimo. A Rosà? Che avete A sputtanato Rosà? Berlusconi PD, fino a 2 mesi PDL fa. assieme? Sì, tutti contro la Io vorrei Lanzarelli. riportare l'attenzione. Io vorrei Non è una riportare. questione di Rosà di cui mi occupo, No, lo so, certo, ma era per sinceramente dire, neanche ce cosa ne stia sono, accadendo. era per Tuttavia dire, prendo Andrea, prendo ce ne atto sono. che c'è questo Ce ne episodio di sono. Rosà, ma vorrei dire, come abbiamo detto in tante circostanze, che il governo Monti nasce in questa situazione complicata del nostro paese e non c'è nessuna visto alleanza. che lei è, posso dirlo, veltroniano? Sì, io sono un Posso esponente dirlo? riformista del mio Posso dirlo partito veltroniano, Allora, certo. posso dire che questo governo Veltroni Monti ha martelliano, diciamo. spaginato quella che è l'architettura quella politica, in parte costruita e in parte Io penso che costretta sia da un bene per Veltroni. il paese. No, io non sto... Martella, non sto dando un giudizio, sto dicendo... Veltroni aveva fatto un'architettura a sinistra? No, veramente Veltroni ha cercato di costruire un Un'architettura- partito democratico Ma voleva riformista anche- che si è voleva anche alleato in territorio un che si è gruppo alleato unico con con Di l'Italia dei Valori, che si è alleato quant'altro. con Di Pietro, che non si è alleato Allora, con la perfetto. sinistra, tanto che è E abbiamo rimasta fuori dal costretto il Parlamento. centrodestra a un'altrettanto architettura che adesso in questo momento si è totalmente spaginata.